qui per l'unboxing e la recensione di questa stazione meteo andiamo subito a vederla assieme. Notiamo un packaging esterno mediamente curato, ci dà subito contezza del contenuto della confezione e nella parte posteriore abbiamo la descrizione della parte posteriore del prodotto, come potete vedere. Benissimo, procediamo con l'unboxing, andiamo subito a rompere il sigillo adesivo posto nella parte inferiore, il quale ci garantisce che il pacco non sia stato, diciamo, aperto. Poi vediamo cosa vi è all'interno. All'interno abbiamo il sensore esterno, alimentatore, ricevitore e nonché user manual multilanguage, tra cui l'italiano. Andiamo a vedere lo schermo ricevitore in colorazione nera. In caso lo si alimenti direttamente con l'alimentatore abbiamo anche un output charger, quindi abbiamo anche un'uscita di ricarica USB da 1 ampere. Parte interna, 2 batterie AA, quindi doppia batteria AA per l'alimentazione. Bene, abbiamo ovviamente i piedini per bloccare sul piano e superiormente una piccola asola per poter agganciare tramite tassello al muro il prodotto. Andiamo ad eliminare la plastica di protezione. La cornice del prodotto è una cornice plastica opaca, materiali diciamo di media qualità, siamo su plastiche di media qualità, comunque molto rigide. Anche l'intero prodotto non flette, quindi c'è un buon assemblaggio, perché sottoponendolo a pressione, come potete vedere, non tende neanche a fare rumori o scricchiolamenti, quindi il prodotto è assemblato bene. Bene, ci vedremo nella seconda parte del video a test avvenuto per parlare del prodotto. In seconda parte di questo video ho avuto modo di testare il prodotto, l'ho confrontato con altri prodotti in mio possesso. Vediamo subito pregi e difetti. Allora, difetto, il principale è la luminosità. Quando si ha batterie, guardate, la luminosità in base all'inclinazione varia e varia di molto. Qual è il problema? Che se noi siamo frontali in questo modo, che siamo davanti e lui è completamente diritto, mettiamo caso abbiamo usato il supporto da parete, cosa avviene? Beh, avviene che avremo una scarsa visibilità. Dopodiché, alimentato invece con alimentatore esterno, abbiamo anche una presa di ricarica cellulari da 1 ampere, quindi è anche utile per caricare un telefono. Il segnale per ciò che concerne l'orario avviene via onde radio. La lettura è buona, ma sul prodotto tra le varie letture manca quello della pressione barometrica. Manca. E abbiamo solamente qui un rischio, ci viene indicato un piccolo rischio di pioggia, umidità, però diciamo non è tanto ben definito. Che dire, il prodotto lavora bene, perché lavora bene tutto sommato, però date le qualità e dati i piccoli difetti, la mia valutazione finale per il prodotto è di 4 stelle. È comunque un prodotto che nella sua fascia di prezzo presenta un buon prezzo. Spero di esservi stato utile.
Je vous montre la station météo qui se présente sous forme de tablette. Donc c'est vraiment pas mal. On a la température intérieure et la température extérieure avec le temps qu'il fait. Donc la date, l'heure, l'humidité extérieure. J'aurais pas dû allumer. L'humidité extérieure avec les risques de tempête. Donc là j'ai mis l'alerte de tempête éteinte. Donc voilà, avec le taux d'humidité, c'est vraiment pas mal. Donc on a plusieurs boutons sur le côté pour faire les réglages. On a, donc ça c'est la petite tablette qu'on met à l'intérieur de la maison. Et à l'extérieur, on met le petit boîtier, alors qui est ici. Ça fonctionne à pile. Donc 2 petites piles de télécommande. Et puis voilà, quoi, il suffit de poser ça à l'extérieur. Et on a la température extérieure ici qui s'affiche. On a le petit carnet avec les instructions. Donc il y a énormément de choses. C'est un petit peu complexe. Je ne vais pas vous expliquer tout en détail. Mais voilà, quoi, il y a énormément de petits réglages qu'on peut faire. Avec les signaux d'alarme, les réglages d'alerte de température extérieure, les réglages d'alerte pour les intempéries. Voilà, c'est vraiment pas mal, vraiment complet.